Giorgi, Giorgi, Giorgi Giorgi o ma è tutto qui ne non è che mai spiego la vita oto non è una mia oto oto 2, 2, 3 2, 3 2, 3 4 5 6 6 8 7 Ora vi faccio questo nome, come di banca e come sapi Samua nami a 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